E' morta la nota attrice Marva X, famosa per essere attrice di film, volto televisivo ed essere attiva a Broadway, nel teatro, in alcuni musical come Lion King. Ha recitato anche in un paio di episodi di Star Trek, deadline informa che l'attrice è morta il 16 settembre all'età di 66 anni.